Buongiorno, mi chiamo Varga Stefano, sono il manager di logistica a Smile Dent Bucharest. Faccio pure autista. Li mettiamo sempre vicino ai pazienti. Noi li stiamo accompagnati dall'aeroporto dal primo giorno quando vengono fino all'ultimo quando li riportiamo all'aeroporto. Siamo sempre vicino ai pazienti. Poi abbiamo pure un orario ogni giorno in settimana che li stiamo accompagnati in tanti viaggi che ci facciamo in Bucharest per tanti belli posti che abbiamo qua. Andiamo insieme a cenare. Da tante volte siamo andati pure a pranzà. Andiamo in giro con loro sempre per deconnectarsi di questi problemi che ci hanno in quegli giorni di interventi. Sono contentissimo proprio. Sono contento. Sono a pensione. Lavoro da un mese e mezzo qua con Dr. Palmers, con il signor Vadim, a Smile Dent. Sono proprio contentissimo di questa equipe che ho trovato qua. Mi fa tanto piacere di lavorare là. Lo dico sulla verità, con la mano sul cuore. Mi trovo benissimo. Oggi abbiamo preso solo una signora che è arrivata alle 9.05 in aeroporto. L'abbiamo portato all'hotel, a Hotel Diesel. Noi abbiamo una bella collaborazione con Hotel Diesel. La maggior parte dei clienti ci hanno alloggio qua. Poi l'abbiamo portata in clinica per fare la prima visita, il tag, tutti i tappi di lavoramento che si devono fare. Poi dopo li portiamo in hotel dove li facciamo vedere il posto, gli spieghiamo tutte le cose che hanno loro da fare là, la colazione, le ore. Adesso stiamo ritornando dalla clinica, siamo andati all'hotel, abbiamo preso i pazienti, abbiamo accompagnato all'aeroporto. Sono ritornati a casa sei pazienti contentissimi, posso dire. Contentissimi, l'hanno detto pure loro. Il mio collega Vasile ha fatto pure un'intervista che possiamo dire tutti e due che siamo rimasti proprio con la bocca aperta, come a Smile Den, con la bocca aperta perché questo signore e tutti quelli altri sono rimasti proprio contenti di noi. Noi siamo felici che possiamo accontentare diciamo tutti i pazienti. E' poco dire un'equipe, siamo una famiglia qua. Grazie a tutti.